In un mondo sempre più attento alla sostenibilità e alla salute, si è aperto un dibattito sull'opportunità di introdurre gli insetti nella nostra dieta quotidiana. Gli insetti, quei piccoli animali che spesso ci danno fastidio o ci fanno paura. Ma perché si parla di mangiare insetti? Quali sono i benefici e i rischi di questa pratica? E soprattutto, gli insetti sono il futuro della nutrizione o uno scherzo per coraggiosi? Scopriamolo insieme in questo video. Alcuni li considerano il cibo del futuro, ricchi di proteine e sostenibili dal punto di vista ambientale. Altri invece li vedono come una frontiera troppo audace. Qualcun altro fa notare che consumiamo già da tempo cibi contenenti insetti, ad esempio la cocciniglia utilizzata come colorante alimentare per drink, dolci e yogurt, oppure si ricorda la presenza di frammenti di insetto e moscerini che sono normalmente tollerati nelle farine in commercio. Nel nostro video esploreremo entrambi i lati della medaglia e cercheremo di rispondere alla domanda: mangiare insetti fa bene o fa male? Prima di continuare ti invitiamo ad iscriverti al nostro canale attivando la campanella delle notifiche per non perderti i prossimi video. Gli insetti sono ad oggi considerati una fonte di cibo alternativa e sostenibile, in grado di fornire proteine, grassi, vitamine e minerali. Secondo la FAO, l'Organizzazione delle Nazioni Unite che si occupa di alimentazione e agricoltura, ci sono circa 2 miliardi di persone nel mondo che consumano regolarmente insetti, soprattutto in Asia, Africa e America Latina. Gli insetti più comunemente mangiati sono le cavallette, i grilli, le larve di farina, le formiche, le api, i bachi da seta e le termiti. Ogni specie ha caratteristiche nutrizionali diverse, ma in generale gli insetti sono ricchi di proteine, ferro, calcio, zinco e acidi grassi essenziali. La Commissione europea intanto ha approvato il consumo alimentare di insetti, incluso il tenebrione mugnaio, che è stato valutato come sicuro per il consumo umano dall'Autorità europea per la sicurezza alimentare. Ma perché mangiare insetti? Quali sono i motivi che spingono alcune persone a scegliere questa fonte di cibo? E quali sono le sfide e le opportunità che si presentano per il futuro della nutrizione? Mangiare insetti risolverà davvero il problema della fame nel mondo e dell'inquinamento? Queste sono solo alcune delle domande che comunemente ci poniamo e alle quali cercheremo di rispondere. Uno dei principali vantaggi del consumo di insetti è il loro alto valore nutrizionale. Gli insetti sono ritenuti una fonte di proteine di alta qualità che contengono tutti gli aminoacidi essenziali, cioè quelli che il nostro organismo non può produrre da solo. Inoltre gli insetti sono ricchi di vitamine e minerali come la vitamina A, il ferro e lo zinco, che sono importanti per il sistema immunitario, la vista e la crescita. Alcuni studi hanno dimostrato che il consumo di insetti può avere effetti benefici sulla salute, come la riduzione del colesterolo, la prevenzione dell'obesità e il miglioramento della flora intestinale. Gli insetti possono essere consumati interi o trasformati in farina, olio, pasta o snack. Esistono diverse ricette per preparare gli insetti, come friggerli, arrostirli, cuocerli, marinarli o essiccarli. Alcuni insetti hanno un sapore simile a quello della carne, del pesce, delle noci o del formaggio. Altri hanno un sapore più neutro e possono essere aromatizzati con spezie o salse. Tuttavia, non tutti sono entusiasti di mangiare insetti. Molti hanno dei dubbi o delle percezioni negative associate a questa pratica. Alcuni dei motivi che frenano il consumo di insetti sono la repulsione o il disgusto, che sono sentimenti legati alla cultura e alla tradizione. In molte parti del mondo gli insetti sono visti come animali sporchi, nocivi o pericolosi e non come cibo. Questa barriera psicologica potrebbe essere superata con l'informazione, la sensibilizzazione e l'esposizione. La paura legata alla mancanza di informazione o di esperienza. Molti non sanno quali insetti sono commestibili, come si preparano, dove si trovano o quali sono i reali benefici. Questa lacuna potrebbe essere colmata con la diffusione di dati scientifici, testimonianze, campagne e iniziative. E poi ancora la legge o la normativa, che sono legate alla regolamentazione e alla sicurezza. In molti paesi non esiste una legislazione specifica che regoli il consumo di insetti o che ne garantisca la qualità, la tracciabilità e la sicurezza. Per superare questo ostacolo si richiede l'armonizzazione delle norme, il controllo delle autorità e la certificazione dei prodotti. E voi cosa ne pensate? Mangereste insetti?
Perché sì o perché no? Fatecelo sapere nei commenti e raccontateci la vostra esperienza se avete già cominciato a consumarli. Oltre ai dubbi e alle percezioni ci sono anche degli approfondimenti scientifici che supportano o sollevano domande sull'effetto sulla salute del consumo di insetti. Eccone alcuni. La presenza di sostanze antinutritive e tossiche come la chitina, i fitati, gli ossalati e alcune tossine prodotte da alcuni insetti criptotossici. Queste sostanze possono interferire con l'assorbimento di alcuni nutrienti o causare effetti avversi come nausea, vomito, diarrea o allergie. Per ridurre il rischio consigliano di scegliere insetti sicuri, di rimuovere le parti indesiderate, di cuocere adeguatamente e di variare la dieta. Inoltre la chitina, già presente anche in crostacei, molluschi e funghi, se assunta in grande quantità può provocare anche infiammazioni intestinali e a lungo andare la formazione di cellule cancerose, quindi è bene monitorare il consumo di alimenti che contengono questa sostanza. Alcuni insetti contengono un ormone steroideo, l'ecdisterone, presente anche in carni e latte, quindi ancora una volta non bisognerebbe abusare delle quantità che si vanno ad ingerire. La contaminazione da batteri come la salmonella, l'Escherichia coli o il Campylobacter che possono provocare infezioni intestinali. Questi batteri possono essere presenti negli insetti o nel loro ambiente, possono essere trasmessi all'uomo se non si rispettano le norme igieniche. Per prevenire il problema consigliano di lavare bene gli insetti, di conservarli in frigorifero o in freezer, di cuocerli a temperature elevate e di evitare il contatto con altri alimenti. L'infestazione da parassiti come protozoi e vermi che possono causare malattie parassitarie. Questi parassiti possono essere presenti negli insetti o nei loro ospiti e possono essere trasmessi all'uomo se si consumano insetti crudi o poco cotti. Per evitare il pericolo si consiglia di scegliere insetti sani, di congelarli prima di consumarli, di cuocerli bene e di non mangiarli vivi. Le reazioni allergiche che possono essere causate da insetti appartenenti alla stessa famiglia di crostacei e molluschi come le larve di farina e i grilli. Inoltre l'Autorità Europea per la Sicurezza Alimentare, EFSA, ha rilevato che il consumo dell'insetto denominato Tenebrione mugnaio, ovvero le tarme della farina, può provocare reazioni allergiche nelle persone con ipersensibilità non solo a crostacei e molluschi, ma anche agli acari della polvere. Queste reazioni possono manifestarsi con sintomi come prurito, orticaria, gonfiore, difficoltà respiratorie o shock anafilattico. Per prevenire il rischio si consiglia di evitare il consumo di insetti se si è allergici a crostacei o molluschi, di fare un test allergologico prima di provare un nuovo insetto, di iniziare consumando piccole quantità e di avere a portata di mano un antistaminico o un autoiniettore di adrenalina. Prima di continuare sugli aspetti legati alla sostenibilità ambientale, metti un like se il video ti sta piacendo e ricordati di iscriverti al nostro canale per supportarci e per non perderti i prossimi video. Un altro aspetto importante del consumo di insetti è il loro impatto ambientale. Gli insetti sono considerati una fonte di cibo ecologica che richiede meno risorse e produce meno emissioni rispetto ad altre fonti di proteine, come la carne. Alcuni dati che supportano questa teoria sono: gli insetti richiedono meno spazio, acqua e cibo per crescere. Per produrre 1 chilogrammo di proteine gli insetti necessitano di 2 metri quadrati di terreno, 4 litri di acqua e 2 chilogrammi di cibo, mentre il bestiame richiede 200 metri quadrati di terreno, 3000 litri di acqua e 25 kg di cibo. Gli insetti emettono meno gas serra e ammoniaca. Per produrre 1 chilogrammo di proteina gli insetti emettono 2 grammi di metano, 9 grammi di anidride carbonica e 0,1 grammi di ammoniaca, mentre il bestiame emette 285 grammi di metano, 2700 grammi di anidride carbonica e 15 grammi di ammoniaca. Gli insetti possono essere allevati con scarti organici come frutta, verdura, cereali o letame, trasformandoli in proteine di valore. In questo modo si riduce la produzione di rifiuti, si risparmiano risorse e si crea un ciclo virtuoso. Il consumo di insetti è un tema complesso e sfaccettato che presenta pro e contro, vantaggi e rischi, opportunità e sfide. Non esiste dunque ad oggi una risposta definitiva o univoca alla domanda iniziale, dipende da molti fattori come la cultura, la tradizione, la legislazione, l'informazione, l'esperienza, la propria fisiologia e la preferenza personale. Ognuno di noi può fare la propria scelta in base ai propri valori, gusti e interessi.
stessi. L'importante è essere consapevoli, informati e aperti al confronto. Grazie per aver seguito questo video, resta sano, resta ispirato e alla prossima!